Tornata Qua è ancora tutto chiuso come ho lasciato stamattina Le finestre non si aprono, vabbè tanto Le scarpe fuori, optional Devo spaccarmi la testa a entrare La nostra vicina non interessano che scarpe abbiamo Mettiamole via Lì mi sei dovuto tornare a casa dal lavoro Scoppiata una bomba qua dentro Scoppiata Come se non avessi fatto nulla stamattina ovviamente O vi date una regolata qua dentro I cani li ha portati fuori qualcuno o no? Andare in cucina Con la... C'è ancora apparecchiata la tavola per la colazione Io non so Io è troppo difficile mettere via due tazze del cazzo Il cuscino come va esso Mi dai una mano a pulire Dimmi te sei studiare È più importante di passare l'aspirapolvere Non vedi che disordine c'è Questo qua è ordine per voi Non avete l'occhio proprio Non avete l'occhio Tutto da sola devo fare, tutto Sapete cosa c'è? Io esco, lascio qua tutto così Vado fuori con i miei cani Perché io non sono la schiava di nessuno Chi viene con me a fare la spesa? Io non sono la schiava di nessuno